E tu sei felice per questo? Sì. Perché la vita non ha un senso chiaro? Sì. A tratti ti sembra quasi logica? Esattamente. E tu ti senti precaria, provvisoria, abbastanza insignificante? Sono proprio le parole che avrei usato io. Circondata da persone che non capiscono niente, aride, egoiste, ignoranti. Come capisci a fondo le persone tu. E tutto questo ti rende terribilmente infelice? Sì. Ma va, te ne va. E tu informati. Dati una mossa. Cambia amici. Cambia casa. Cambia fidanzato. Comprati un libro e magari leggilo. Parti per un viaggio. Ficca il naso in qualche luogo sconosciuto. Comprati un bel vestito. Mangia un gelato. Come si fa a dire che la vita non ha un senso chiaro? Toglietemela davanti o l'ammazzo. Sei esattamente come tutti gli altri. Sì. Ma a differenza degli altri, io te lo dico. Sei una bestemmia in mezzo a questo miracolo. E ti crogioli nella tua inettitudine. Muovi il culo invece. Veramente, anch'io mi sento un po' precario, provvisorio e abbastanza insignificante. Anche io? E allora andate a fare in culo tutti e tre. E peggio degli altri. Grazie. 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 Grazie.